Salve a tutti ragazzi, bentornati sul canale. Così come vengono fatte le pagelle delle partite del Napoli, quando vinciamo, devono essere fatte e sono sacrosante anche le pagelle quando facciamo una figura del genere. Una bruttissima figura ieri, l'ho già detto nel video post partita. Siamo qui ad analizzare e andare un po' più nel dettaglio per quanto riguarda l'aspetto tecnico. Cos'è che non è andato? Non è andato al Napoli, non è andato quasi niente, visto il risultato che poteva essere molto più largo. Se finiva 6-0, il Milan non avrebbe rubato niente, soprattutto nel secondo tempo un Napoli completamente inesistente. Abbiamo provato a giocare solo 5 minuti all'inizio della ripresa e poi non c'è stato più verso. Siamo qui a fare le pagelle, daremo un voto a tutti i calciatori del Napoli, Spalletti compreso, e colgo l'occasione questo video per fare i complimenti al Milan perché ha fatto una partita stratosferica. Se vogliamo analizzarla in pochissime parole, la miglior prestazione del Milan di quest'anno contro la peggiore del Napoli. E ne è uscita una partita dove il Napoli è stato completamente devastato dalla furia rossonera. Devastato dalla furia rossonera, non c'è proprio niente da aggiungere. È un Napoli che non ha giocato, è un Napoli che forse nel primo tempo ha cercato, pur andando sotto 2-0, dopo 20 minuti eravamo già sotto di 2 gol, ha cercato, non riuscendo a trovare la porta, poca lucidità, passaggi sbagliati dappertutto. Dal punto di vista tecnico, Spalletti nel primo tempo soprattutto continuava a richiamare Mario Rui perché a destra ci riuscivamo, anche se con poca efficacia, però si riusciva a fare quel movimento del terzino interno con Politano largo, lo scambio e il dialogo con i centrocampisti e Lobotka che riusciva qualche volta a portarci comunque al limite dell'area, cosa che non siamo riusciti a fare per buona una mezz'ora sulla fascia sinistra, tanto è vero che Spalletti richiamava Mario Rui cercando di richiamarlo sull'interno perché il Milan ci è venuto a bloccare le fasce a centrocampo, non ci ha aspettato ai 20 metri, quindi diventa difficile poi trovare linee di passaggio, spazi e quant'altro. Andiamo alle pagelle perché così come i voti sono stati alti nelle prestazioni passate, ovviamente perché il Napoli ha giocato da Dio, quando si gioca una partita così i voti non possono che essere bassi. Tralasciamo quelli entrati dalla panchina, gli do un 5 solamente perché i voti sono bassi per tutti, ma quelli dalla panchina hanno meno responsabilità in confronto a quelli che hanno giocato 90 minuti. Partiamo. 6 a Meret perché il risultato poteva finire molto peggio. Qualche parata c'è stata, l'unico neo forse, che poi non è nemmeno un neo, però se vogliamo andare a trovare il pelo nell'uovo, sul tiro di Leao era già troppo basso e quasi seduto a terra. Se stava un po' più sulle ginocchia, un po' più alto, forse riusciva a spizzarla, ma il tiro era fortissimo. Leao ha fatto un grandissimo gol. Un grandissimo gol, bello da vedere, finta su Rachmani e palla nella rete. Diamo un 5 a Di Lorenzo perché forse a livello fisico ci ha messo qualcosina in più degli altri, qualche discesa l'abbiamo vista, sovrapposizioni, ha cercato di arginare una fascia sinistra del Milan ieri completamente in palla. Diamo un 5 a Di Lorenzo, diamo un 4,5 a Rachmani perché mi aspettavo qualcosa in più dalla coppia centrale, 4,5 anche a Kim, il fuso orario, le nazionali, tutto quello che volete. Non siamo qui a cercare alibi perché con partite del genere alibi non ce ne sono. Hai preso una grandissima batosta e la devi portare a casa e ne devi far tesoro, riuscendo a trasformarla poi in miglioramenti tattici, tecnici e psicologici soprattutto.
4,5 a Kim perché ieri era completamente tra le nuvole. Kim ha fatto un campionato fantastico, lo conosciamo, il Kim, il miglior Kim, questo è il peggior Kim ed ha influito tantissimo ovviamente il fuso orario e i viaggi delle nazionali, perché chi gioca oltreoceano, l'ha detto anche Sarri, Vesino ha dovuto fare, non ricordo, Italia, Sud America, India, mi ricordo comunque tantissimi spostamenti in 3 giorni che scombussolano un po' la storia, anche se il Milan era sulla stessa barca e anche il Milan aveva i nazionali, quindi non è un alibi, ma un dato di fatto che Kim ieri ha giocato la sua peggior partita da quando è arrivato a Napoli. Do un 5 a Mario Rui per lo stesso discorso di Lorenzo, perché comunque a livello atletico ha cercato di metterci qualcosa, ha cercato di eh, arginare situazioni che comunque da solo non puoi affrontare, perché serve tutta la squadra comunque che rema nella stessa direzione. Centrocampo 4,5 ad Anguissà. Anguissà soffre tantissimo le pause con le nazionali, anche l'anno scorso dopo la Coppa d'Africa è tornato a Napoli e ci siamo ritrovati un Anguissà spaesato per 3-4 giornate, lo conosciamo, ci mette sempre 1 o 2 giornate quando torna dalle nazionali a ritrovare un po' la bussola e tornare l'Anguissà di sempre. 5,5 allo Botka perché tra tutti quanti, secondo me, a parte il non ricevere palloni giocabili perché il Napoli non ha giocato, Lobotka almeno per foga agonistica e per ricerca di una sorta di gioco che ieri non usciva per i troppi passaggi sbagliati, qualcosa ci ha messo in più, però comunque è insufficiente. Vorrei sapere da Lobotka perché ha tirato da 30 metri, ha fatto un tiro da 30 metri quando aveva tutto il campo davanti e potevamo attaccare l'area di rigore e ha tirato da 30 metri. Non puoi tirare da 30 metri perché in porta c'è sta quello lì, Magnan, al momento è tra i primi 4 portieri d'Europa, quindi segnarlo da quella distanza non funziona. Detto questo, Zielinski il 3-0, non voglio dire che è colpa sua, però perde un pallone che non doveva perdere a centrocampo. 5 minuti prima ne stava perdendo un altro su un calcio d'angolo per il Napoli e il Milan poteva ripartire. Non è successo, però è successo 5 minuti dopo. Poi Leao fa una grandissima cosa, però becchiamo un contropiede su una palla persa. Ci sta. Andiamo avanti. L'attacco. Kvaratskhelia non gli voglio dare un 5, gli do un 5,5 perché a livello mentale è l'unico che riesce a fregarsene della posta in palio, riesce a fregarsene della squadra che ha davanti, gioca sempre alla stessa maniera, con la stessa foga, cerca sempre di saltare l'avversario. Ieri ha fatto una serpentina nel primo tempo che è stata fantastica, ovviamente si è allungato il pallone nell'ultima finta, però ha affrontato tutta la difesa da solo. Tanto di cappello per Kvaratskhelia, insufficiente comunque, come tutto il Napoli, 5,5. Diamo un 5 a Simeone e 5 perché si poteva far meglio su un paio di palloni, soprattutto a inizio partita. 2 occasioni, vabbè, la prima dopo 5 minuti dall'inizio, ci voglio passare sopra. La seconda con quella palla di Zielinski al centro e quel tiro dal dischetto mandato alto, si poteva fare qualcosina meglio, però chi entra dalla panchina a partite in corso spesso la decide come Simeone. Quando vieni chiamato ovviamente a dover giocare 90 minuti, che durante l'anno non l'hai quasi mai fatto per infortunio di Osimhen, ci sta. Quindi non metto sul patibolo nessuno, sono solo i voti in base alla prestazione di ieri sera. Politano gli do 6 perché
è stato l'unico, soprattutto nel primo tempo, perché il secondo tempo il Napoli è completamente insufficiente da tutti i lati. Nel primo tempo Politano è stato l'unico a cercare brio, a cercare la giocata, a cercare la superiorità numerica, dialogando poco e male con Di Lorenzo, però rientrando sul sinistro, a volte se l'è portato addirittura sul destro, riuscendo a mettere il cross. Politano ha dato, secondo me, l'apporto che poteva dare, e ovviamente quando sei da solo, con 9 uomini che comunque non rimano dalla stessa parte, però gli do un 6 perché Politano per attitudine e anche per qualche situazione dove ha creato la superiorità numerica. 6. Tutti quelli della panchina gli diamo un 5 o gli diamo un 6. Io ho dato un 5 a inizio video, gli vogliamo dare un 6 perché poi non c'entrano molto con il 4-0. Facciamo senza voto quelli della panchina, così siamo tutti più contenti. Do un 7 a Spalletti e mi prenderete per pazzo. Spalletti è un 7 perché ci sono dei motivi. Perché Spalletti sta predicando da un bel po' i vessilli, la città, i tatuaggi, la convinzione, siamo i favoriti. Spalletti non sa più cosa inventarsi per cercare di riportare sulla terra, perché con queste considerazioni siamo sempre tra le nuvole. Lui vuole sempre cercare di portare sulla terra e riportare la concentrazione a livelli massimi, però mi rendo conto che diventa difficile poi con tutta la situazione che ti circonda, una città che si è colorata già di azzurro senza aver vinto matematicamente niente. Però diamo un 7 a Spalletti perché trainare il Napoli e tutto ciò che lo circonda è un'impresa difficile per tutti, lo è sempre stato e Spalletti ci sta riuscendo alla grande, al di là della prestazione di ieri, perché non gli si può sindacare le scelte di formazione, non gli si possono sindacare schemi non riusciti, perché conosciamo il Napoli e ieri è stato, e mi auguro che è stato, un incidente di percorso dal quale risaliamo quanto prima. Detto questo, analisi tecniche e pagelle fatte per questo Napoli-Milan che deve essere dimenticato, ma dal mio punto di vista ci vorrà un po' di tempo. Ci vediamo nel prossimo video, ragazzi. Non dimenticatevi di iscrivervi al canale. Sempre Forza Napoli. Ciao.